Ciao a tutti e bentornati al canale delle recensioni. Allora, oggi siamo qua per vedere un paio di elettroutensili che non ho mai posseduto prima d'ora in vita mia. E uno dei due è in realtà un elettroutensile veramente fondamentale per tantissimi lavori ed è uno strumento veramente molto versatile, cioè il flessibile. Fino ad oggi me li sono sempre fatti prestare questi elettroutensili. Adesso la Tilswall mi ha proposto di testarli e quindi li ringrazio perché questi strumenti serviranno per i miei prossimi progetti futuri e avendo a disposizione comunque adesso un po' di corrente elettrica non necessariamente devo utilizzare elettroutensili a batteria. Sono, vi dico subito, elettroutensili che al tatto sembrano veramente di qualità, con un ottimo rapporto qualità-prezzo, considerando che il costo di acquisto è veramente molto basso. Sul sito della Tilswall il flessibile sta a 30 euro e la pistola per verniciare sta a 45 euro. La pistola per verniciare era più una curiosità perché ho visto che viene utilizzata molto anche per dare l'impregnante e di conseguenza è uno strumento che sicuramente vi aiuta a faticare molto meno ed essere molto più veloci in questo genere di operazioni. Andiamo a vederli un pochino più da vicino cosa ci viene fornito con gli elettroutensili e poi andremo a fare un test. Ecco qui il flessibile della Tilswall, 860 watt, 125 mm il disco, quindi diciamo che è uno strumento abbastanza standard, misura del disco diciamo intermedia per fare la maggior parte dei lavori. Come vedete la qualità costruttiva sembra veramente ottima, il prodotto sembra solido, ben costruito, vi arriva con una protezione per disco aperta e una protezione per disco chiusa, 5 dischi in carbonio per tagliare quindi i metalli di vario spessore e la sua chiave per stringere la ghiera dove andremo a fissare il disco. A primo impatto, come dicevo, il prodotto sembra di qualità. Forse se dobbiamo trovare un difetto potremmo magari considerarlo un po' pesante. Consideriamo che questi sono strumenti primo prezzo che la maggior parte di noi utilizzerà poche volte, difficilmente li useremo tutti i giorni per lavorare, anche se posso presumere che potrebbero andare bene anche in un contesto lavorativo quotidiano. Questa è la pistola per verniciare, 550 watt, ha il suo serbatoio da 1,3 litri, l'ugello regolabile, nel senso che qua vedete avete le varie tipologie di spruzzo, quindi orizzontale, circolare, verticale, potrete selezionarla. Il serbatoio si sgancia schiacciando questo pulsante. La potenza del getto non è controllabile, ma è possibile regolare la quantità di vernice spruzzata tramite questa rotellina qui sotto. Poi vi viene fornita una sacca con alcuni accessori, tra cui diversi ugelli, guarnizioni, spatoline per pulire la pistola e questo piccolo contenitore che serve per controllare la viscosità della vernice che andremo a inserire nel serbatoio in modo che la pistola possa funzionare in modo ottimale. Ora iniziamo ad andare a montare il disco. Come vedete qua dietro c'è un pulsante che noi schiacceremo, questo pulsante blocca i rondelloni che si potranno svitare andremo ad installare il suo disco. Sul flessibile, oltre ai dischi in carbonio, possono essere applicati vari tipi di dischi, tantissimi tipi di dischi abrasivi per levigare, lucidare
o anche metallici per tagliare la pietra, quindi capite che è uno strumento veramente super versatile. Ok, andiamo a testare il taglio tramite disco in carbonio su metallo. Faccio un tentativo, provo un taglio circolare. Non sono assolutamente un maestro col flessibile, però insomma vedremo di riuscire a farlo in qualche modo. Sto facendo degli esperimenti. La raccomandazione ovviamente è quella di indossare sempre le protezioni, quindi occhiali, guanti, perché il flessibile può essere molto pericoloso. Non tanto meno di una motosega, per intenderci. Ecco il mio primo taglio completato col flessibile della Tilswall. Prime considerazioni. Allora, il flessibile si è comportato divinamente, al pari di flessibili di altre marche molto più conosciute che ho avuto già modo di testare. Non ha mai avuto alcun tipo di calo di potenza, il taglio è risultato perfetto. Allora, i dischi che vi fornisce la Tilswall non sono forse i dischi migliori, quindi a un certo punto ho provato a cambiare mettendo un altro disco in carbonio e il taglio è risultato più preciso e più netto. Di conseguenza, diciamo, vanno bene per i primi tagli, ma non vi guasta avere dei dischi nuovi a corredo con questo flessibile che comunque è veramente ottimo. Questo è il risultato del mio primo taglio, un taglio circolare, quindi neanche proprio semplicissimo. Ho provato anche la copertura del disco chiusa. Onestamente non ho trovato grosse differenze nel contenimento delle scintille, anzi è molto ingombrante, quindi diciamo che preferisco quella aperta come copertura del disco. Non so esattamente quale sia l'utilità della copertura chiusa. Comunque flessibile assolutamente promosso, la potenza è notevole e le performance assolutamente soddisfacenti. Adesso andremo a provare la pistola. Non è la stagione migliore per verniciare perché fa freddo, ma oggi è una giornata spettacolare, quindi se ne può approfittare. Utilizzerò un impregnante ad acqua. Adesso farò un po' di diluizione per avere la viscosità giusta per la pistola. Non ho mai usato una pistola per verniciare, quindi non so esattamente cosa verrà fuori. Però sono molto curioso, sono veramente curioso. Dovrebbe essere un lavoro molto rapido e dovrebbe venire meglio rispetto a una pennellata anche.
troppo denso andiamo ad aggiungere un po' d'acqua. Ecco, io credo che così dovremmo esserci come viscosità. Ok, vediamo cosa riusciamo a fare con questa pistola. Allora, io qua imposterei un getto orizzontale, vediamo con l'orizzontale. Poco rilascio di vernice e valutiamo. Aumentiamo un po'. Bene, per questo video è tutto. Vi saluto dal mio tavolo appena impregnato di fresco. Devo dire che sono rimasto veramente soddisfatto dagli elettroutensili della Tiswall come primo utilizzo, sono stati veramente molto performanti. Valuteremo ovviamente anche sulla lunga durata le loro prestazioni, questo adesso non lo posso sapere. Comunque sembrano dei prodotti fatti molto bene e non sembrano sicuramente dei prodotti economici. Vi lascio il link in descrizione dello store della Tiswall, che ringrazio per avermi fornito questi elettroutensili. Vi ricordo di iscrivervi al canale e ci vediamo al prossimo video. Un saluto da Luca, ciao a tutti.